Buonasera a tutti, sono molto lieto di dare inizio al nostro incontro del Canto della Sirena del mese di novembre, nel quale abbiamo come ospite Carles Rabassa Vaquer, che dell'Universitat Jaume I di Castellón de la Plana, Valencia. Il nostro collega ci parlerà diciamo, di problematiche di tipo storico che sono relative alla corona di Aragona in Spagna, ma noi siamo particolarmente interessati a questi rapporti fra la corona d'Aragona spagnola e diciamo, l'appendice napoletana, se appendice si può chiamare perché almeno sotto Alfonso si trattava della stessa corona. Quindi diciamo dal punto di vista giuridico, dal punto di vista diciamo, di tanti aspetti, la presenza di Alfonso rende il territorio napoletano e il territorio spagnolo molto coesi fra di loro. Quindi, diciamo, trova uno spazio naturale all'interno di questo nostro seminario che si occupa per lo più di umanesimo meridionale, la bella relazione che sentiremo stasera appunto su un ordine militare al servizio della monarchia, crisi e ricostruzione del potere dell'ordine di Montesa nel contesto del cambio dinastico della corona d'Aragona, inizio del XV secolo. Quindi siamo in un periodo, diciamo così, precedente, ma diciamo di formazione di certe istanze, di certe abitudini, di certi problemi che poi magari avranno un loro sviluppo più avanti. Prima di iniziare, vorrei innanzitutto ringraziare le istituzioni che ci sostengono, in particolare l'Ateneo Fidericiano, il Dipartimento di Studi Umanistici che ci offrono un sostegno economico e logistico e poi vorrei ringraziare in modo particolare Cesura, il Centro Europeo di Studi sull'Umanesimo e il Rinascimento aragonese, col quale abbiamo organizzato in particolare questa conferenza, ma ringraziare anche i nostri compagni di viaggio Artes Renascentes dell'Istituto Nazionale di Studi sul Rinascimento meridionale che rappresentano i nostri compagni in questo nostro percorso di recupero della cultura umanistica nell'Italia meridionale. Per dire qualche parola di presentazione del nostro collega, vorrei lasciare senz'altro la parola a chi magari ha in questo momento più competenza di me, che è Francesco Senatore, quindi gli cedo il posto e la parola per dire qualche parola di presentazione del collega e presentarlo a tutti, a chi è qui presente in aula, che ringrazio, e chi è presente da remoto, che ringrazio ugualmente, come ringrazio anche coloro che vorranno poi vedere il nostro video che sarà pubblicato in differita, sperando che coloro che apprezzeranno questo nostro sforzo siano numerosi. Quindi, Francesco, passo la parola a te. Vedo che si registrava, perciò devo stare qui. Allora, buonasera a tutti. Dunque, vi spiego come è nata questa idea, perché Carles Rabassa Vaquer è qui come visiting professor, professore in visita nel nostro Ateneo e sono stato contattato da lui proprio per questo, non ci conoscevamo prima, ma è stata un'ottima occasione, come lo sono sempre queste iniziative di visita per scambio diciamo, di conoscenze e di stimoli scientifici. E lui è uno studioso, potremmo dire, di storia soprattutto di storia del territorio, di storia economica e sociale, perché ha studiato la regione in cui si trova la sua università, cioè la regione di Valenza, nella formazione delle strutture territoriali, il paesaggio, e ha studiato anche il commercio nel Mediterraneo occidentale, che diciamo, va di pari passo, come sappiamo, con l'espansione della corona d'Aragona, ne è in qualche modo il presupposto, e ha studiato anche gli ordini cavallereschi, come l'ordine di Montesa, che diciamo mi è particolarmente caro perché uno dei principali collaboratori di Alfonso è Luis Despuig, maestro dell'Ordine di Montesa. Questi erano dei personaggi straordinari ed è uno di quei casi che meriterebbe, insieme ad altri, uno studio pluridisciplinare, perché è uno di quegli elementi umani che crea lo scambio culturale e politico. E, tra l'altro, grazie ai dispacci che si conservano
a Milano, Andrea Maggi, all'inizio proprio dietro la mia spinta, sta studiando un manipolo di lettere autografe dove si vede il suo dominio dell'italiano e lui è un elemento chiave dell'alleanza tra Milano, Napoli e poi della continuazione dei rapporti tra Giovanni II d'Aragona, e importante anche durante la guerra civile catalana. Insomma, è un personaggio di un rilievo notevolissimo. E ha studiato anche in generale il potere, ma è qui a Napoli perché, e qui prendo proprio le sue parole, adesso si è messo a studiare le forme di rappresentazione del potere a Napoli durante il regno di Alfonso il Magnanimo, perché vorrebbe insistere, cioè vorrebbe approfondire gli aspetti di ripresa dell'antico, di ripresa delle tradizioni, diciamo, simboliche, culturali della romanità, e anche in relazione a quello che avviene dopo, diciamo, dopo Alfonso. E quindi per questo motivo è venuto qui, quindi non poteva non conoscere noi di Cesura, perché noi invece siamo, come dire, assolutamente ossessionati a causa di Alfonso il Magnanimo, a causa del Panormita, a causa di questi, o di Pontano, di questi personaggi, siamo ossessionati e ci occupiamo molto di questi aspetti. Quindi questo è il motivo per cui è anche un'occasione per farvelo conoscere, perché è vero che non si trattiene per molto tempo, purtroppo non può venire a Melfi al nostro grande convegno, perché proprio in quel giorno deve necessariamente tornare per qualche un paio di giorni nella sua università, però insomma può essere una persona con cui diciamo continuare a colloquiare. Quindi sono molto contento, lo ringrazio naturalmente e gli passo la parola. Sì. Bene, grazie. Così, no? Bene. Innanzitutto voglio ringraziare al professore Francesco Senatore per la cortese presentazione. Prima ancora anche esprimere la mia sincera gratitudine non solo al professore Senatore, ma al professore Giuseppe Germano per avermi gentilmente invitato a partecipare a questo ciclo di conferenze con un titolo così evocativo. Dico che in questa occasione, diversamente da quanto è mia consuetudine, ho scelto di redigere integralmente il mio intervento perché non sono pienamente certo della mia capacità, no, per potermi esprimere con la necessaria fluidità. Generalmente non mi piace leggere, preferisco parlare, penso che la comunicazione va meglio, ma oggi ho fatto una eccezione. Eh, Confido anche nella la vostra benevolenza, perché anche per la redazione, per la traduzione del testo ho fatto servire anche strumenti di traduzione automatica e può essere alcuna cosa, o suonerà un po' strana. Bene, comincio. Bene, dico, come è noto, l'ordine militare o cavalieresca, ho sentito che si dice qui, di Santa Maria de Montesa nacque agli inizi del XIV secolo come una soluzione locale ai problemi derivati dalla soppressione dell'ordine del Tempio, decisa, come tutti conoscono, al Concilio di Vienne e promulgata da Papa Clemente V con la bolla Vox in Excelso. 5 giorni dopo, con una nuova bolla, Ad Providam Christi Vicari, il pontefice stabiliva in via generale che i beni dell'estinto ordine passassero all'ordine dell'ospedale di San Giovanni. Poco dopo, tuttavia, concesse un'eccezione per i regni iberici. Tra i sovrani che manifestarono maggiore opposizione al trasferimento di castelli, commende e beni templari a un rafforzato ordine dell'ospedale, spicca il monarca aragonese Giacomo II. Nella corona d'Aragona le ordini di Gerusalemme godevano di grande potere, a partire soprattutto del singolare testamento del re Alfonso I, in 1134, che designava tali ordini come eredi dei suoi regni. Un testamento inattuabile che generò una serie di conflitti e sfociò infine nell'unione dinastica tra il Regno d'Aragona e la Contea di Barcellona,
cioè nel germe dell'entità politica che col tempo conosceremo come Corona d'Aragona. Il primo sovrano di questa nuova compagnia, questa nuova entità, Ramon Berenguer IV, dovette concedere ampie prerogative all'ordine dell'ospedale e soprattutto al Tempio affinché rinunciassero ai supposti diritti successori. A differenza della Castiglia, alla Corona d'Aragona non si crearono le cosiddette ordini nazionali, come Calatrava, Santiago o Alcántara. Nel processo di conquiste di un Al-Andalus in crisi della seconda metà del secolo XII e la prima del 200, furono invece le ordini internazionali del Tempio e dell'Ospedale a beneficiare di cospicue donazioni. Un chiaro segno della potenza raggiunta dal Tempio nei territori della Corona d'Aragona è il fatto, assai singolare in Europa, che i cavalieri templari resistettero agli ordini di arresto emanati sia dal re sia del Papa e opposero resistenza armata, un caso che soltanto si produce nell'isola di Cipro. Asserragliandosi in alcuni castelli d'Aragona e Catalogna e sostenendo l'assedio delle truppe reali, in taluni casi per oltre un anno. Voglio dire con questo che si può spiegare la posizione assunta da Giacomo II nel 1312. Egli non poteva in alcun modo tollerare che i beni dell'estinto Tempio si aggiungessero ai domini già detenuti dagli ospitalieri, poiché ciò avrebbe creato un'entità eccessivamente potente, potenzialmente sottratta al controllo regio e soggetta a un'obbedienza pontificia fonte di attriti, come lo stesso Giacomo II aveva sperimentato negli scontri con la Francia e il papato all'indomani dei Vespri siciliani. Così, a partire dal marzo del 1312, il re inviò una serie di ambascerie per negoziare col Papa la soluzione da adottare nei territori della Corona d'Aragona. All'epoca il Regno d'Aragona, il Regno di Valenza e il Principato di Catalogna. Sicilia e Mallorca avevano una dinastia, la stessa dinastia, ma autonome e indipendente. Questa situazione soltanto si dona per il Regno, per la Corona d'Aragona e per Portogallo, due regni dove la presenza templaria o in generale degli ordini cavallereschi era enorme. De facto, en la zona nord de Valença e sud de Catalunya, en la zona sud de Portogallo, sono le due regioni d'Europa con una, della cristianità occidentale, diríamos, con una maggiore densità di castelli e fortalezze templarie o delle ordini cavalleresche, solo comparabile a Oriente, a Terra Santa, a oltremare. E la soluzione finalmente la stessa, creare un ordine nuovo a partire dai beni dei templari, l'Ordo di Cristo in Portogallo, l'Ordo di Montesa nel caso valenciano, soltanto valenciano, Aragona e Catalogna no, un ordine esclusivamente valenciano. Questo è il mappa dove voglio marcare nel momento della estinzione del Tempio, questo sono il mappa dei domini che avevano i Templari a nord di Valenza, sud di Catalogna e Aragona. Voglio dire, il punto di confluenza dei tre stati peninsulari della Corona d'Aragona. In quello color rosso il Tempio, quello lila l'ospedale di San Giovanni e quello verde l'ordine di Calatrava. Soltanto Morella, in questa zona media, era l'unico bastione dei domini del re. Voglio dire, sì, la soluzione era che i beni dei Templari si aggiungevano a quello dell'ospedale, si creava una entità che nella pratica
difficoltava la comunicazione nord-sud, la comunicazione fra Catalogna e Aragona. Soprattutto la zona era particolarmente grave, come dico, nel nord valenziano. E se alla nuova istituzione si fossero aggiunti anche i domini di Calatrava, che alcuna volta si aveva parlato di questo, allora, come si può vedere, il cerchio si sarebbe chiuso. Villafranca, Locai sono piccole località che il re dona come aldee a Morella per evitare che il Temple possa prenderle. Di questa maniera, dopo lunghe e laboriose negoziazioni, si giunse a un accordo di compromesso a metà strada tra le pretese del monarca e quelle del pontefice, che si concreta nella creazione dell'Ordine di Santa Maria di Montesa, un ordine esclusivamente valenziano che avrebbe riunito i beni templari e ospitalieri nel Regno di Valencia, mentre che in Aragona e in Catalogna i beni templari sarebbero confluiti nel patrimonio dell'ordine dell'ospitale. Voglio dire, la soluzione generale. Ambedue le parti dovettero cedere. Giacomo II voleva un nuovo ordine militare nazionale per tutti i suoi stati, ma dovette accontentarsi da limitarla al Regno di Valenza. E d'altra parte, l'Ordine di Montesa riceveva anche i domini ospitalieri nel Regno, con l'eccezione dei beni della città di Valenza, le case di Valenza, e nel Raccio di Mezzalega, che quello era il castello di Torrent, vicino a Valenza. E a ciò si aggiungeva il castello reale di Montesa, donato dal re per istituirvi il convento destinato a dare nome alla nuova entità. Questi sono i domini di Montesa, nella zona nord valenziana, e adesso in tutto il Regno di Valenza. Qui a Montesa. Qui a Montesa, molto vicino a Xàtiva, a 12-15 chilometri, dove le famiglie nobiliarie come il Despuig, che molte volte sono stati i maestri di Montesa. Bene, mostra, come si vede al mappa, una forte concentrazione nel settore settentrionale. Il distretto di Morella, Demanio Reggio, quello del monastero cisterciense di Benifassà, e 8 distretti castrali nella fascia nord del Regno. Bene. Questo abbiamo parlato. Questo è il castello di Montesa, distrutto per un terremoto nel 1748. Ya non venne più ricostruito, l'archivio dell'ordine e tutti questi servizi passano alla città di Valenza, al palazzo di Montesa, che era l'antico palazzo del Temple, e non si torna a occupare. Bene, questo castello reale può essere la scusa per creare un ordine militare. È relativamente vicino alla frontiera del regno con Castella, con Murcia, è relativamente vicino anche al regno ancora musulmano di Granada. Alcuna correria, alcuna razzia si è fatta all'inizio del Trecento, ma è una scusa diffusa, questa della lotta contro i musulmani. Bene, la bolla di creazione dell'Ordine di Montesa è questa, la bolla Pia Matis Ecclesia del giugno del 1317. Ho detto negoziazioni lunghe, anche un interregno tra 1314 e 16 alla morte di di Clemente V e anche di Giovanni XXII, ma alla fine si fa l'accordo. Il Papa crea una entità che teoricamente non è un ordine nuovo, è una nuova militia, ma che il Papa considera che
si inserisce dentro della militia di Calatrava. E tutto questo forma parte dell'Ordo Cisterciensis. Ma nella pratica, come questa nuova entità alla stessa bolla fondazionale, ha la capacità per eleggere il suo maestro, nella pratica è un'entità indipendente. Qui si dice che sarà il convento dei fratri chi eleggerà al maestro senza intervento del maestro di Calatrava né di altra istanza superiore. L'unica condizione era che l'elezione avvenisse in piena concordia e entro 3 mesi dalla vacanza. Solo in caso di superare questo termine di 3 mesi, allora poteva intervenire il maestro di Calatrava con consiglio e assenso dell'abate di Santa Creus o la sua filiale valenziana di Santa Maria de Valdigna, 2 abbadie cistercenche di fondazione e patronato reale. Il processo anche fu difficile, 5 anni si ritarda la bolla fondazionale, ancora 2 anni per mettere in per nominare il primer maestro, perché il maestro di Calatrava non voleva collaborare. Capiva bene che quella nuova creatura aveva il nome di Calatrava, ma era una cosa totalmente diversa e indipendente. Così, finalmente, il 22 di luglio del 1319, nella cappella del Palazzo Reale di Barcellona, si può celebrare l'atto di nascita del nuovo ordine, si conferiscono i primi abiti e si elige il primo maestre, Guillem Denis. Non è un convento ancora costituito, così il Papa delega l'abate di Santes Creus l'elezione e l'abate di Santes Creus sceglie la persona che il re gli dice. Voglio dire, è il re Giacomo II che è al dietro di tutta questa formazione, il grande interessato, è lui che diciamo, dirige tutto il processo. Aspetta ancora un po'. Questo primo maestre dove partire da Barcellona, arrivare a Montesa, prendere possessione del suo nuovo dominio, ma in itinere muore. Una persona di un'età avanzata, di un'età provecta, e allora muore in peniscola, non può arrivare più al sud. Il re previamente gli aveva fatto i preparativi per intentare riservarsi anche la seconda nominazione. Non ha sufficiente confianza nelle persone che allora formavano l'ordine, 10 fraile, e vuole persone nuove. Allora ancora si ritarda un po' di più e finalmente nel febbraio del 1320 può eleggere al suo candidato che la morte questo è Arnau de Soler. Arnau de Soler. Bene, Arnau de Soler è l'autentico creatore del nuovo ordine. Una persona della massima confianza del re, aveva stato il suo consigliere per più di 12 anni, aveva anche educato al figlio primogenito del re, allora una persona molto prossima. E lui, come dico, fra 1320 e la sua morte nel 1327, chi organizza le strutture del nuovo ordine. Voglio che pensino una cosa. L'ordine di Montesa era il principale stato segnoriale del Regno di Valenza, più per estensione territoriale, anche per popolazione. Nel 1320 si fa
una estimazione, sono 7.132 case, circa 30.000 abitanti, e anche per livello di rendita, circa 175.000 solidi regali, secondo dopo il re e non lontano. E allora quello che sarà il maestre è una figura molto importante nella struttura gerarchica del Regno di Valenza. È popolato soprattutto da cristiani. Un 5% sarebbe musulmani. 370 fuochi su 7.132 che abbiamo detto. Bene, la consolidazione dell'ordine arriva con, come detto, ha creato Arnau de Soler, ma la consolidazione arriva con il suo successore Pere de Tous, perché ha un mandato molto lungo, dal 1327 al 1374. 1327 è la prima elezione canonica, voglio dire, è il convento dei frati di Montesa chi fa la elezione. E la via che prende è la via del, quello che si dice, compromesso, cioè delegare la decisione in un gruppo più ridotto, 4-5 cavalieri e religiosi dell'ordine. Questa via sarà il precedente e il modello per tutte le consecutivi fino al 1409, che è il momento dove voglio centrare questa esposizione. Bene. Un'altra cosa voglio dire, sì. Con ogni probabilità i frati de Montesa intesero cogliere l'occasione offerta dalla congiuntura. Arnau de Soler morì appena 4 giorni dopo il re Giacomo II, artefice, come ho detto, della creazione della nuova milizia. E fu verosimilmente tale situazione a offrire all'ordine l'opportunità di agire con una notevole libertà e senza ingerenze regie. Il processo non fu esento di discussione, fu lungo per 2 giorni, ma l'ordine Montesa può eleggere il suo maestre senza intervenzione reale. Il suo mandato di Pere de Tous, come dico, è lungo, è una persona prossima al re, sì, una persona prossima al re, ma c'è ancora alcune crisi, un intento negli anni 40 del re Pietro IV di, come direbbe, di sopprimere l'ordine Montesa. Sopprimere l'ordine Montesa perché pensava che non aveva la sufficiente forza militare per sostenere la monarchia. Anche alla sua morte il suo fratello, che aveva ascendito nella gerarchia all'ombra di Pere de Tous, può avere la successione. Albert de Tous. È l'unica circostanza che abbiamo, scusi, di una successione quasi dinastica tra 2 fratelli. L'altra famiglia che ripeterà nel carica di maestre saranno il Despuig, alla fine del 15 e all'inizio del 500, ma non di maniera consecutiva. Il primo conflitto forte è l'elezione del 1682. In questa il re aveva un candidato che voleva imponere all'ordine, Ramon de Vilanova. Il re si presenta nel capitolo elettorale per pressionare gli elettori, ma una mostra della maturità delle strutture della forza dell'ordine di Montesa, questa non rifiuta seguire le indicazioni reali e in suo luogo fa l'elezione in questo Berenguer Marc. Sono le anni
del scisma d'Occidente. Un papa a Roma, un papa a Avignone. Pietro IV non ha nessuna obbedienza in questo momento. Pensa che può incrementare il suo potere di questa maniera, ma realmente non riesce a ponere il suo candidato, perché non ha la facoltà. Il Papa può farlo. Il Papa può riservarsi questa elezione. Ma il re no, il re ha il potere militare, il re entra in collera, il re occupa militarmente il castello di Montesa. Ma dopo questo deve avere un processo lungo di negoziazioni, cosa si può fare, un processo lungo che dura 2 mesi e che finalizza o finisce con un accordo soprattutto economico. L'ordine offre una quantità, una somma molto importante al re, 23.000 florini d'oro, florini d'Aragona, e non è tan valoroso come un po' meno che il di Firenze, ma una quantità realmente importante, teoricamente come aiuto al sovrano per sostenere la guerra di Sardegna. Nella pratica è una compensazione, una manera di ottenere il perdono regio dopo una elezione compiuta contro la volontà del monarca. Vediamo così la possibilità del re, ma anche le sue limitazioni. Però dal punto di vista dell'ordine, l'ordine è capace di fare scusa, l'ordine è capace di avere sfidato l'autorità reale, ma si trova in una situazione di debolezza. Debolezza come? Debolezza in relazione ai suoi domini. A partire da questa epoca le relazioni non sono le stesse e soprattutto comincia a partire dagli anni 90 una serie di rivolte, di opposizione, di lotte dei paesi o dei consigli municipali di Montesa che cercano allontanarsi dalla giurisdizione signorile e avvicinarsi alla giurisdizione reale. Il re ha una posizione ambigua, sempre ha bisogno di denari, allora si pagano, può concedere alcuni privilegi, dopo si ha necessità di celebrare cortes o Parlamento, può cambiare la sua politica. Ma è una situazione, a partire dal finale del secolo XIV e inizi del XV, come dico, veramente difficile. Queste resistenze municipali, come dico, si possono durare tanto, per 30 anni in alcuni casi, in alcun caso, e per questo aiuto reale. Voglio dire, contro l'alleanza del re e signor, i popoli non possono fare niente, ma si è aperta una differenza fra di lui, sì che possono farlo. Arrivo così al cambio. Al momento dove voglio fissare più l'attenzione. Alla situazione che si produrrà alla morte di Berenguer Mar l'anno 1409. Bene, la crisi del 1382, come dico, aveva durato 2 mesi. Questa durerà più di 2 anni. Perché soprattutto perché si produce in un contesto molto difficile. Questa difficile situazione era in consonanza con le turbolenze politiche che alla fine del primo decennio del 400 colpivano il Regno di Valencia
e l'insieme della Corona d'Aragona. In tal modo, la crisi successoria che si produrrà nel marzo del 1409 nel Maestrat de Montesa, con le lesioni di due maestri in reciproca competizione, confluirà con molti altri problemi latenti o sul punto di esplodere. Nell'ambito più prossimo, opposizioni dei paesi contro il loro signore e fazioni della nobiltà valenziana che incidono sui rapporti e sugli equilibri di forza all'interno dell'ordine. E, sul piano generale, l'instabilità politica derivante dalle incertezze circa la successione del vecchio re Martino l'Umano, incapace di generare un nuovo erede dopo l'improvvisa morte del figlio Martino il Giovane in Sardegna a metà del 1409. Se la crisi si protrae per oltre 3 anni è perché confluisce e si intreccia con altri conflitti. Nelle terre del Maestrazgo di Montesa, poste all'estremo settentrionale del Regno di Valencia, tra il 1409 e il 12 si determina una triplice situazione di vuoti di potere, o meglio di potere in disputa, che si imbrincano tra loro e delineano un quadro complesso. A quella già segnalata della dignità magistrale dell'ordine si aggiungerà la crisi derivata dalla morte del re Martino senza erede certo nel maggio del 1410, dando luogo a un turbolento interregno in cui le lotte di fazione tra i gruppi nobiliari valenziani, inclusi i frati dell'ordine di Montesa, raggiungeranno il loro massimo grado di virulenza. E a ciò dobbiamo sommare gli ultimi sussulti dello scisma d'Occidente e la divisione della Chiesa. Frate Nicolao de Procida, uno dei maestri in disputa, consuma le sue ultime possibilità di essere riconosciuto come maestro ricorrendo al Papa di Pisa, mentre il Papa di Avignone, Benedetto XIII, si coinvolge sempre più nel governo diretto dell'Ordine di Montesa e finisce per installare la sua corte pontificia nel castello montesiano di Poniscola a partire dall'estate del 1411, dove starà fino alla sua morte. Sommiamo ancora un quarto attore che approfitta di questa debolezza dei poteri tradizionali, cioè il signore, re e papa, ossia i consigli municipali, che hanno guadagnato capacità di azione autonoma negli ultimi decenni e reclamano ora la loro parte di protagonismo. L'incanalamento effettivo della pluralità di conflitti che scuotono il maestrazgo non avverrà in termini concreti se non con la pacificazione del regno dopo il compromesso di Caspe del giugno del 1412. Concentriamo ora nella crisi politica che scosse l'ordine di Montesa, in seguito alla morte del maestro. Quell'episodio sfociò in una doppia elezione magistrale e nella coesistenza di 2 pretendenti che si reclamavano maestri di Montesa. Il commendatore de Perpignan, ho detto, questo Nicolao de Procida, eletto canonicamente dal capitolo dell'ordine, e Guillem Ramon Alamany de Cervello, commendatore maggiore di Alcañiz dell'ordine di Calatrava, designato direttamente dal pontefice d'Avignone Benedetto XIII. Per questa crisi abbiamo informazioni interne assai ricche, con dettagli molto concreti sulle dinamiche e movimenti che si producono sin dai primi rumori sulla malattia del maestro Berenguer Marc, già 2 anni prima della sua morte, grazie alla documentazione generata dal successivo processo arbitrale affidato a Bonifazi Ferrer per dirimere la legalità della doppia elezione effettuata. Non solo la documentazione ufficiale di cancelleria, ma anche questa documentazione. Pertanto, a differenza di altri processi successori, in questo caso possiamo documentare l'inizio dei movimenti tra i diversi aspiranti alla successione da quando, alla fine del 1407, il vecchio maestro Berenguer Marc
cade ammalato. Immediatamente cominciarono le manovre per posizionarsi in vista di una possibile prossima vacanza. I fratelli Alamany de Cervelló effettuano pratiche presso il re e presso il pontefice avignonese Benedetto XIII per cercare di ottenere la carica per Guillem Ramon, commendatore calatravo di Alcañiz. Il suo fratello Guerau, un uomo molto prossimo al pontefice, sarà governatore del Principato di Catalogna negli anni dell'interregno. Voglio dire, è la più alta nobiltà catalana. Nel novembre del 1408 il Papa Benedetto XIII riserva formalmente alla Santa Sede l'elezione del nuovo maestro, mentre il re Martino l'Umano dava istruzioni al governatore del Regno di Valencia affinché alla morte del maestro impedisse la celebrazione di qualsiasi assemblea capitolare per eleggere il successore senza autorizzazione regia. Qui commento questi documenti. La reazione dell'ordine fu di inviare presso il re e presso il Papa un giovane cavaliere dell'ordine per cercare di ribaltare la situazione. Il prescelto fu Romeu de Corbera, allora commendatore di Vilafamés, la cui abilità politica gli aveva permesso di guadagnarsi la fiducia del maestro Berenguer Marc. Voglio sottolineare un fatto: Berenguer Marc e Romeu de Corbera sono gli unici maestri dell'ordine di Montesa che non provengano dalle file della nobiltà valenciana, provengono da famiglie della nobiltà catalana. È molto probabile che questa provenienza extraregnicola l'abbia tenuti un po' ai margini della lotta di fazioni che scuoteva la nobiltà valenciana e rendeva preferibili questa scelta prima che una persona della fazione opposta. Romeu de Corbera. Nella corte pontificia di Perpignano, Romeu de Corbera cerca di capire quali siano le intenzioni del Papa e quali manovre politiche si stiano producendo, con l'obiettivo di trasferire tali informazioni al proprio ordine. Abbiamo conservato una lettera che frate Romeu scrive a Perpignano il 24 gennaio, indirizzata al suo amico il priore di Cervera. In detta lettera, il commendatore di Vilafamés si faceva eco della notizia giunta a Perpignano circa una supposta morte del maestro de Montesa, che non si era prodotta, e riferisce anche le pressioni che Guerau Alamany de Cervelló stava esercitando sul Papa per ottenere il maestrazgo per il fratello e alle iniziative che egli stesso stava compiendo a favore dell'ordine. Da questa lettera si può deducere che già nel gennaio del 1409 tutti erano pienamente informati dell'intenzione di Benedetto XIII di nominare quale futuro maestro di Montesa il commendatore calatravo di Alcañiz, cosa che, come dice Romeu de Corbera, sarà per noi cosa molto vergognosa, che non avranno maestro della nostra religione. Per evitarlo, Romeu de Corbera raccomanda di agire con la massima celerità possibile dopo la morte di frate Berenguer, cosa che effettivamente si fece, e di procedere a un'elezione in piena unanimità e concordia tra i membri dell'ordine, esattamente in contrario di quanto, come vedremo subito, accadrà. Durante i mesi della sua permanenza a Perpignano, Romeu de Corbera stringerà il suo rapporto con il Papa. Se da una parte è un uomo di Montesa inserito nella corte pontificia da Perpignano, gli avvenimenti successivi sembrano altresì suggerire l'idea che diventerà anche un uomo del Papa all'interno dell'ordine di Montesa. Dotato di una innata abilità politica, non parteciperà al conflittuale capitolo elettorale del marzo del 1409, che istituisce un maestro conventuale in apporta ribellione rispetto alle pretese del pontefice ed il re.
non assistere personalmente, non era obbligato, si trovava fuori del regno, stava a Perpignano, né per procura, che pure aveva annunciato in questa lettera di qui. E in seguito, fuggendo dallo scenario di un maestrazgo conflittuale, parteciperà alle guerre di Sardegna al servizio della corona per evitarsi una significazione politica. Il risultato finale che sì che conosciamo è che il Papa finirà per nominarlo maestre a metà del 1410 per cercare di risolvere il grave problema che si era originato. Bene, non insisto in questa ricca documentazione anche ci permette di vedere questo gioco di spie. I fratelli alla Man de Cervello hanno un uomo che entra in contatto con un personaggio importante di San Matteo a cui accusano di fare l'amicizia con il medico ebraico che trattava al maestro, ma c'è tutto un gioco di spia divertente. Bene, la morte finalmente arriva l'8 di marzo del 1409 nel Palazzo Magistrale di San Matteo. Nello stesso giorno, appena avvenuto il decesso, i frati de Montesa, che si trovavano con lui, caricarono il corpo e si diressero in tutta fretta verso sud per raggiungere quanto prima il convento di Montesa, celebrare le esequie funebri e convocare con urgenza il capitolo generale dell'ordine per eleggere un nuovo maestro. Sono 200 chilometri in linea recta, rapidamente, ma rapidamente. L'obiettivo era evitare che qualche delegato del Papa o del Re potesse notificare loro ufficialmente la riserva della provvisione o addirittura impedire l'ingresso nel castello di Montesa per celebrare questo capitolo. Per questo, tanto il viaggio quanto le lettere di convocazione indirizzate a tutti i frati dell'ordine furono effettuati con la massima celerità e nel più stretto segreto. Nel frattempo, Berenguer de Montoliu, l'agente dei fratelli Cervellò, cerca di presentare la bolla di riserva papale per impedire l'elezione, si presenta a San Matteo, non ha esito e deve ancora andare proseguendo questa comitiva fino a Montesa. Quando finalmente si presenta davanti le porte del castello il venerdì 14 di marzo, gli dicono che non c'è nessuno al castello, non è vero, si sta celebrando il capitolo e si deve conformare di chiamare la notificazione alla porta, quello fatto anche a San Matteo, chiamare alla porta della chiesa la notificazione perché è impossibile trovare a chi notificare questa situazione. Bene, andiamo al capitolo. Il capitolo si riunì giovedì 14 di marzo nel castello di Montesa con la presenza di 33 frati più anche 2 voti delegati. Praticamente tutta l'ordine partecipa. Sono cifre modesti. L'ordine di Montesa non è un ordine realmente forte né poderosa. Dopo la messa votiva, l'assemblea si rinchiuse nella chiesa, presiedeva il commendatore maggiore, Ferrer de Villafranca, e il dibattito iniziale si concentra sulla procedura. Fare come sempre un compromesso, delegare in una commissione più piccola o, come si aveva fatto sempre, o un'altra via. Il problema è che in questa occasione quello che impedisce un accordo rapido è la profonda divisione della nobiltà valenziana a causa delle fazioni nobiliarie. Quando
l'unanimità sembrava più necessaria per fronteggiare congiuntamente il candidato che, dall'esterno, re e papa, un'alleanza forte, volevano imporre, più divisa si mostrava l'Assemblea, con due candidati che riflettevano chiaramente la divisione in fazioni della nobiltà valenziana. La mancanza d'accordo blocca la seduta, rinvia al giorno successivo e così via. Venerdì 15 marzo, mentre all'esterno il rappresentante del governatore notificava la riserva papale affiggendo la bolla sulla porta della cinta muraria, il capitolo decise di delegare le elezioni agli stessi due candidati. Nicolau de Procida, no? Della famiglia di questa nobiltà napoletana o siciliana fidele a Pietro il Grande dopo la conquista di Sicilia, che hanno diverse signorie nella zona di Valencia. Nicolau de Procida, commendatore di Perpucent, della fazione dei Centelles, e Ferrer de Vilafranca, che era il commendatore maggiore, che presiedeva l'assemblea, era il cursus honorum, diciamo, abituale. Era una decisione insolita, ma è così che si fa. Bueno, Castello di Montesa. Bene. Dopo 9 proroghe, sabato 16 di marzo nel pomeriggio si produce la rottura. Di fronte all'insistenza della maggioranza nel procedere allo scrutinio immediato, si dice impossibile l'accordo, è impossibile arrivare a un compromesso, allora scrutinio, cioè votazione. La storia di Montesa si è fatto 2 volte lo scrutinio, le 2 volte l'ordine è partito dalla metà. Una è questa, 1409, l'altra è 1504, quando è scelto il Galceran de Borgia, l'ultimo dei maestri di Montesa, anche per questa via di scrutinio. Via compromesso, dopo che quello che dicono, avevo qui in quadro, via del Spirito Santo, cioè una acclamatio. Tutti pregano allo Spirito Santo, dicono un nomine, tutti dicono lo stesso nomine, cioè il nomine che il re ha detto o il nomine che è pactato previamente, o questa via, la votazione via del scrutinio. Bene, la minoranza liderata per Ferrer de Vilafranca, il preside dell'assemblea, abbandona il capitolo. 11 frati si ritirano, come dico, includendo vari commendatori e alcuni dei membri più anziani. E la maggioranza, 24 frati e 2 voti delegati, proseguì e in seduta notturna elesse per via di scrutinio Nicolau de Procida. Non solo procede all'elezione, anche a tutti gli atti di presa di possessione, cosa che non si fa nell'altra elezione di scrutinio, non arrivano tan lontano. La minoranza ovviamente mise in discussione la legittimità del processo. Tuttavia, dopo 2 giorni di negoziazione, domenica 17 e lunedì 18, il processo si fa lungo, e fuori re e papa hanno un altro candidato. Una commissione interna di chattatori riuscì a persuadere a questa minoria della necessità dell'unanimità, che diceva l'ordine omnis concorditer di quella maniera, ma questa concordanza, e finalmente martedì 19 di marzo gli 11 frati rientrarono e accettarono il risultato, proclamandosi infine l'elezione unanimi voce e concorditer, di quella maniera, di Nicolau de Procida. Bueno, qui è spiegato. Pochi giorni dopo, questo è male, no, è il 23 ottobre. È marzo, questo è erroneo, 23 di marzo, no 23 di ottobre. Il Papa Benedetto XIII nominava
maestro di Montesa a frare Guillem Ramon Alamany de Cervelló, il commendatore maggiore di Alcañiz. Già abbiamo così una doppia lezione di maestri, uno conventuale, eletto dal convento dei frati di Montesa, secondo quello che era stabilito dalla bolla fondazionale, e un altro pontificio, eletto dal Papa. Questo gesto papale non solo sconfessava l'elezione capitolare, ma introduceva formalmente nel gioco politico l'ordine di Calatrava e, per estensione, i sostegni familiari catalani favorevoli ai Cervelló, alleati a Valencia del partito o della fazione dels Vilaragut. Il Regno di Valencia viveva dagli anni 1780 una tensione crescente tra le fazioni nobiliari liderate per Centelles, una e l'altra per Soler o Vilaragut. Nicolau de Ploïsida apparteneva per sangue e alleanze all'orbita dei primi, del Centelles. Nell'ottobre del 1406 sappiamo che era stato arrestato dalla giustizia regia a motivo della sua partecipazione ai continui disordini nelle vie della capitale del regno e si trovava detenuto nelle segrete del Palazzo Reale di Valencia. Alamany de Cervelló si situava nell'orbita opposta. La doppia elezione del 1409 non fu dunque solo una disputa ecclesiastica, ma occultava un conflitto politico, una proiezione istituzionale delle bandosità. L'elezione di Ploïsida era sostenuta, dico, dai affini al linaggio Centelles. Bene. Durante la primavera del 1409, entrambi i pretendenti si rafforzarono. Ploïsida controllò Cervera, il castello di Cervera, prossimo alla villa di San Matteo, dove il palazzo maestrale, dove era la capitale politica, dove risiedeva il maestre. Non può entrare a San Matteo. I cittadini di San Matteo, due maestri, pensano non è il nostro problema, noi con il re, noi con il re. Alamany tentò di entrare per Alcañiz e per il Messago, cercando adesioni locali e la via militare, ma non con po' esito. Vi furono tentativi di negoziazioni, tregue brevi e movimenti armati. La minaccia di intervento extraregionale, truppe catalane o Calatrave, divenne plausibile. Benché vi fossero intimidazioni, movimenti di truppe e alleanze incrociate, non si giunse a una situazione di guerra aperta. La violenza era latente, con episodi di repressione, fughe dei notabili locali e azioni di disturbo. L'ordine di Montesa si frammentava secondo affinità del lignaggio, reti clientelari e fedeltà nobiliarie. Bueno, questa è una cita del Samper, la traduzione, quando parla di questa guerra. Il re Martino, che inizialmente aveva appoggiato l'intervento pontificio dopo le gestioni dei fratelli Cervelló, percepì rapidamente il rischio politico. La morte di Berenguer Mar coincideva con un punto delicato del suo regno. Privo di erede chiaro e con un regno agitato, qualsiasi conflagrazione tra bande nobiliarie poteva degenerare in caos generalizzato. Alla fine di aprile del 1409, allarmato dalle relazioni, prese una decisione straordinaria. Ordinò il sequestro del dominio di Montesa. Castelli, ville, territori e rendite passarono all'amministrazione regia. Per eseguirlo nominò commissario il cavaliere Gabriel Cardona, che entrò a San Matteo con autorità reale. La villa, storico focolaio di resistenza antisignorile fin dal 1393, lo accolse favorevolmente, poiché ciò comportava la sostituzione temporanea del dominio montesiano con il potere regio. Il maestro eletto Ploïsida, dal vicino castello di Cervera, osteggiava l'azione del delegato reale. Paradossalmente, i municipi videro in questo intervento un'opportunità.
L'autorità regia, temporanea e neutrale, era preferibile alla subordinazione a un maestro controverso. Cardona trovò appoggio locale. Da parte sua, il re, tentando di mediare, ordinò altresì il ritorno in sicurezza dei notabili esiliati di San Matteo, vittime di persecuzioni derivati dalla divisione interna dell'ordine. Il monarca agiva come arbitro forzoso tra le fazioni. Il potere municipale. Uno degli aspetti più rivelatori del conflitto è il protagonismo delle ville del dominio di Montesa, come dopo faranno anche le città principali nell'interregno di Caspe. Sono i consigli municipali che prendono le iniziative politiche. San Matteo, capitale del maestrazgo, si eresse ad attore politico. Le sue autorità ambivano, fin dalla fine del XIV del Trecento, a ridurre la dipendenza diretta dal maestro e a legarsi più strettamente al potere reale, articolando un discorso di difesa del bene comune e di controllo locale della giustizia e della fiscalità. La crisi del 1409 rappresentò un'opportunità eccezionale. Quando nell'ottobre dello stesso anno il Papa annullò tutte le provvisioni realizzate da entrambi i maestri e proibì di obbedire loro sotto pena di interdetto, le ville ottennero un argomento giuridico per sottrarsi al controllo signorile e riconoscere soltanto gli ufficiali regi. I mesi successivi videro San Matteo agire con notevole margine decisionale, organizzando il proprio governo ed esigendo rispetto per le sue elites estromesse. A partire dall'estate del 1409, diversi commendatori di Montesa abbandonarono il partito del maestro Proicida e cercarono una riconciliazione con il Papa. In primo luogo, ovviamente, coloro che non avevano sostenuto l'elezione di Proicida, a cominciare dal candidato sconfitto, il commendatore maggiore di Peniscola e numero 2 dell'ordine, Ferrer de Villafranca, e proseguendo con altri frati, incluso molto presto Romù de Corbera, che nel settembre di quell'anno ottiene autorizzazione del pontefice a vendere le rendite della sua commenda allo scopo di reperirsi risorse per arruolarsi nella flotta che il riorganizza contro la rivolta sarda. Alla morte del commendatore maggiore di Peniscola, il Papa Benedetto XIII riserva alla Santa Sede questa commenda, assai produttiva fiscalmente grazie alla gabella della sal. Questo è il castello di Peniscola. È divenuto un castello templario, fatto in 10 anni, alla fine del 200, adattato per essere residenza papale all'inizio del 400. Bene, di fronte alla persistenza del conflitto e al suo rischio finisco rapidamente, di tracimazione, Benedetto XIII rivide la propria strategia. E il 29 settembre designa arbitro a Bonifacio Ferrer, priore generale certosino, figura giuridica eminente, era il fratello di San Vicente Ferrer, il noto santo dominico valenziano, e anche ex protagonista della vita politica valenziana. Tra novembre e dicembre si sviluppò un processo di allegazione a Barcellona dove ogni parte può presentare memoriali con le sue esigenze o i suoi diritti. Finalmente, nel castello di Cervera, finalmente, devo arrivare qui, questa. Questa è non è qui. Bene, finalmente il 24 dicembre del 1409 la soluzione di questa sentenza arbitrale è annullare entrambe le elezioni, la capitolare e la pontificia, e dichiarare vacanti il maestrazgo di Montesa. Il Papa ratifica la sentenza
e si affrettò ad assumere personalmente il governo diretto dell'ordine. Il papato rafforzava così il proprio controllo su Montesa per avere una situazione più forte di cara al contesto finale del scisma di Occidente. Di fronte a questa sentenza, le reazioni di due aspiranti sono diverse. Guillem Ramon Alamany de Cervelló non ebbe altra scelta che accettare, ma tornò al suo antico incarico di commendatore maggiore Calatravo di Alcañiz. Ma Nicolau de Procida mantenne l'atteggiamento di ribellione contro il Papa, rivendicandosi come legittimo maestro di Montesa. Invece anche rilanciò rivolgendosi al Papa di Pisa Alessandro V per ottenere da questi la conferma della sua carica e la legittimità. Tale decisione, che implicava di fatto la negazione dell'obbedienza al Papa di Avignone Benedetto XIII, comportò l'immediata scomunica di frate Nicolau. Si trattava di una scelta rischiosa che senza dubbio avrebbe provocato ulteriori defezioni tra i membri dell'ordine di Montesa che ancora sostenevano Procida. Per tutta la prima metà del 1410 il Papa si incaricò di governare direttamente il messaggio di Montesa per mezzo di un vicario generale. Ma dopo la morte del re Martino l'Umano, senza successione, l'ultimo via di marzo di 1410, il Papa deve riconsiderare la sua posizione e allora promulga una bolla per nominare a Romeu de Corbera come mestre di Montesa, maestro di Montesa. Romeu de Corbera era in Sardegna, abbiamo detto, non arriva a prendere possessione del suo carico fino a settembre. Allora, tutto questo tempo il Papa che amministra Montesa. L'arrivata o quando Romeu de Corbera prende possessione, ancora Nicolau de Procida continua a Cervera, continua forte al castello di Cervera. La soluzione, infatti, non arriva fino ai primi mesi del 1411. Dopo la presa militare del castello di Vilafamés, al mese di gennaio, questo è il castello di Vilafamés, sembra che tutti questi fatti violenti accelerano la necessità di cercare un accordo e porre fine allo scisma che lacera l'ordine da quasi 2 anni. Si negozia una tregua e Fra Nicolau ottiene la soluzione della scomunica papale a aliati forti. Lui è del bando della fazione di Centelles. I Centelles è la fazione che sostiene a Fernando d'Antequera, voglio dire, al re che trionfarà nel compromesso di Caspe. Allora può conseguire un buon accordo, la soluzione della scomunica e ancora un accordo per risarcirlo economicamente. Ma il finale ancora lo dobbiamo portare dopo il 28 di giugno è l'elezione del nuovo re e immediatamente in quel momento Romeu de Corbera domanda al governatore del Regno di Valenza poter entrare finalmente al castello di Montesa. Montesa si trovava in territorio del Procida, un territorio favorabile al Procida. Fino a questo momento ancora non ha potuto avere un controllo totale sopra tutto l'ordine. E ancora troviamo documenti del 1413 che ancora queda alcune cose da pacificare. Bene. Per finire, a partire del 1412 il nuovo maestro è
altresì in grado di ricucire rapporti privilegiati con il re. Tutto porta a ritenere che l'ordine di Montesa lungo il XV secolo risulti molto più sottoposto alle esigenze della corona in quanto non lo fosse stato nella precedente centuria. Romulo de Corbera è l'autore di una, diciamo, refondazione dell'ordine di Montesa. E a partire da Alfonso il Magnanimo si comprende con ancora maggiore chiarezza che la funzione di un ordine militare come quello di Montesa non è più la guerra contro gli infideli nella difesa della cristianità, come era agli inizi del lontano XII secolo. La funzione di Montesa consiste ormai nel porsi al servizio del principe nelle sue guerre di conquista esterne, anche quando siano rivolte contro altri regni cristiani. Si osserva così il crescente coinvolgimento dell'ordine di Montesa nelle guerre d'Italia e nella stessa guerra contro la Castiglia dal 1429-30, Alfonso il Magnani. I grandi maestri del Quattrocento, Romulo de Corbera, Gilabert de Montsoriu, Lluís Despuig, partecipano in modo assai più attivo alle guerre del re della dinastia Trastamara, Alfonso il Magnanimo, Giovanni II, Ferdinando il Cattolico, in particolare i conflitti che si sviluppano nel territorio italiano. Questa crescente presenza in Italia raggiunge forse il suo culmine, o quantomeno l'episodio più vistoso, quando nel gennaio del 1448 il maestro Gilabert de Montsoriu arriva a convocare e presiedere un capitolo dell'ordine di Montesa a Castiglione Piscaria, o Castello di Pescara o dei Fiorentini, dice il documento. Probabilmente illegale, il capitolo si doveva fare al castello di Montesa, poi ratificato da altre dignità dell'ordine che si trovavano a Napoli. In quell'anno Enric Guinot, che ha pubblicato questa notizia, documenta in terre italiane, al seguito del maestro, fino a 9 commendatori e cavalieri dell'ordine, oltre a un religioso quale è il priore del maestro. In totale 11 membri dell'ordine che poteva costituire quasi un terzo dei membri totali dell'ordine. Con ciò ci collochiamo già a metà del XV secolo, oltre i limiti cronologici di questa dissertazione. È ora di mettere il punto finale. Ma prima di concludere, possiamo mettere le... Quali delle due? Prima la Virgen della Misericordia, quella che è con la cappa. Un attimo solo. Prima di concludere, tuttavia, desidero mostrarvi 2 dipinti generati nell'ambito culturale dell'Ordine de Montesa. Sono consciente che questo seminario è una storia più culturale, più politica che ho fatto durante il 400. Questa? Sì. E 2 dipinti conservati oggi al Museo del Prado, che attestano anche le influenze culturali prodotte da questa intensa presenza in Italia dell'ordine di Montesa, consentendo l'ingresso delle nuove tendenze artistiche rinascimentali nello spazio valenziano e anche iberico. E non solo sul piano estetico, ma anche per quanto riguarda il pensiero e la cultura in generale. Okay. Questa è l'opera intitolata Nostra Signora della Grazia e i grandi maestri di Montesa, opera di Antoni Peris, costituiva la tavola centrale di un politico dipinto da Antoni Peris, per la chiesa del Castello Convento di Montesa, una datazione fra il 1410 e il 1415, è proprio negli anni che abbiamo visto, gli inizi del governo di Romeo de Corbera. L'insieme del retablo, si dice retablo? Anche no. Queste, sì, retablo. Insieme, Tavola. una tavola, tutto, sì. Questa è la tavola centrale. Tavola centrale, no? No.
no? In catalano si dice retaules, retablos. Bueno, l'insieme del retablo, dico, si conserva nel Museo de Belle Arti San Pio V di Valenza, ma questa tavola centrale, come dico, è al Prado. Sottoposta anche di un recente restauro, perché si cercano questa immagine al Wikimedia, sono dei raggi, una corona, le cose che l'anno, penso 2024-2023, ha fatto un restauro e ha cambiato molto questo quadro. È un modello iconografico ben noto, no? Nel quale la Vergine della Misericordia accoglie sotto il proprio manto protettivo diversi maestri e cavalieri dell'ordine. La Vergine è affiancata dai due santi patroni della milizia di Montesa, i due santi del Cister, per eccellenza, San Benedetto e San Bernardo. È in discussione l'identificazione esatta di alcune figure, non voglio approfondire in questo, ma quello che volevo risaltare è questa estetica chiaramente gotica, di quello che si dice il gotico. C'è il Papa qui. No, questo è San Bernardo. No, Sì, un vescovo. Si parla, si può essere il vescovo di Barcellona, quello di sinistra può essere il re Giacomo II. Allora, il momento della creazione dell'Ordo di Montesa e tutti quelli che sono presenti, ma ne, come dico, in discussione non è sicuro. La porto per questa estetica chiaramente gotica, no? Di quello che diciamo il gotico internazionale, che contrasta nettamente con la seconda opera, che si può datare 70 anni più tardi, probabilmente incaricata per Lluís Despuig. Dobbiamo presentarla. Sì. Titolata La Vergine del Cavaliere di Montesa, che sarebbe stata dipinta attorno al 1482, l'anno della morte di Lluís Despuig, dal pittore di Reggio Emilia Paolo di San Leocadio, un pittore italiano che aveva anche, penso, lavorato con i Borgia qui in Italia, e si trasferisce a Valenza. Si tratta di un olio su tavola che rappresenta la Vergine Maria con il bambino, affiancata dai santi titolari dell'Ordine di Montesa, gli stessi, San Benedetto e San Bernardo, e ai piedi di quest'ultimo, di San Bernardo, in dimensioni minori, un cavaliere di Montesa inginocchiato in preghiera, che verosimilmente sarebbe il Donatore. Con ogni probabilità si pensa che sarà il maestre Lluís Despuig, morto a Valenza quest'anno del 1482, perché sappiamo che egli, Lluís Despuig, aveva commissionato un retablo per la chiesa parrocchiale di Montesa, e benché non conosciamo i dettagli o la storia che si doveva rappresentare, la critica attuale ritiene che questo dipinto ne facesse parte di quel retablo e che sarebbe questo Lluís Despuig. Siamo ormai di fronte a un'opera di chiara estetica rinascimentale, che testimonia il cammino percorso anche dall'Ordine di Montesa lungo il 400 e la sua profonda implicazione nelle guerre italiane della monarchia aragonesa e l'influenza culturale anche che questo ha avuto. E finisco qui, molte grazie, non so se è stato troppo lungo. Assolutamente, siamo perfettamente nei tempi, ma siamo noi che ringraziamo il nostro collega spagnolo per questa dettagliata relazione che ci ha condotto attraverso la storia di questo ordine, la storia appunto che ci ha portato poi a capire meglio delle implicazioni con i rapporti, cioè come sono nati poi quei rapporti con la corona che hanno determinato il successivo utilizzo di quest'ordine per le guerre d'Italia. Quindi in effetti questa storia ci ha portato piano piano attraverso le varie vicissitudini che hanno portato poi a questa collaborazione con la corona, perché inizialmente c'era la rivalità, e via via si è passati a una piena collaborazione attraverso una serie di peripezie, di vicissitudini e di giochi di interessi e di influenze. Quindi veramente grazie a Carles Rabassa Vaquer, e se c'è qualcuno dei presenti che vuole intervenire con postille, domande,
naturalmente benvenuto, ma naturalmente l'invito è rivolto anche a chi ci sta seguendo da remoto. Sì, io Vieni qua. voglio chiedere una cosa che forse è un po' Vieni. eccessiva, però Perché sennò non ti sento. sì, saluto tutti, ringrazio il professore che ha fatto una bellissima relazione ed è molto comunicativo, assolutamente. Grazie anche per, come dire, l'epilogo che è di una bellezza straordinaria. Volevo chiedere questo. Si parlava proprio all'inizio della relazione di una presenza di una presenza imponente dell'ordine templare e di quello ospedaliere nei territori della Corona e del Regno di Portogallo. E quindi, diciamo così, io ne voglio comprendere le ragioni. Chiaramente non sono una storica, ecco perché probabilmente faccio questa domanda. E credo, poi mi colpiva appunto la conclusione, la funzione di un ordine militare non è più la lotta contro gli infedeli, ma consiste appunto nel porsi al servizio del re. E io credo che al sostegno del re, credo che le due cose siano in qualche modo strettamente collegate, cioè cambia lo spirito, no? Di un sistema, vorrei dire anche. E naturalmente, diciamo così, come poi all'interno di tutto questo si pone il rapporto fra ordini e re, perché il re e poi il Papa fanno dell'ordine un territorio di scontro e di imposizione, no, del proprio potere. Questo, diciamo, mi pareva, chiedo, è una possibile chiave di lettura di tutta una dinamica che appunto lei ha presentato. Grazie. Grazie. La ragione di questa presenza massiva di ordini militari nella Corona d'Aragona, ad esempio, è quando Ramon Berenguer IV pacta con i Templari la rinuncia ai diretti o il diritto di ereditare il Regno d'Aragona. La contrapartita è una serie di donazioni di castelli e anche la promessa che delle terre conquiste ai musulmani una quinta parte saranno per loro. Dopo, per le conquiste, il re offerisce, promette castelli, terre, beni. In Europa le comande templarie ospitaliere servivano per ottenere uomini e ricorsi per inviare oltramare. In Aragona no. In Aragona partecipano attivamente nelle guerre di conquista contro i musulmani e il re offerisce grandi donazioni, sia per involucrarlos, voglio dire, ti prometto che questo castello sarà tuo quando sarà contenuto, quando Deus ilu donat in manum Christianorum, o bene si compensa per il suo aiuto militare. Allora, Sono degli incentivi. sì, incentivi o premio, le due cose. Allora, le terre conquiste fra il 1150 e il 1240 sono piene di donazioni, di possessioni degli ordini militari. Se tu guarda un mappa di tutti i regni iberici, la frontera con gli Almoravidi e gli Almohadi, quella è la zona degli ordini militari, 1140-50, 1240, quelli 100 anni. Questa, diciamo, la ragione di questa presenza massiva e così grande. È interessante notare che poi col tempo cambi
la destinazione di queste forze, cioè prima la lotta contro l'infedele, poi diventa un sostegno della corona per la conquista d'Italia, quindi per l'espansione della corona aragona. Ecco. Ma questo è quello che lei anche diceva, è una traizione lo spirito originale delle ordini militari quando nascono, a inizio del 1110-1115 in Palestina, in Terra Santa, nel Regno di Gerusalemme, avevano proibito partecipare delle lotte fra cristiani. Mi cambia completamente. Cambia completamente, voglio dire, quando si crea l'ordine di Montesa, tutti questi ideali sono molto, molto lontani, ma hanno traicionato, si dice, hanno perduto il suo, quello che era la sua naturalezza o la sua funzione originaria. L'ultima questione è le ordini militari sempre hanno stato un strumento papale dalla sua creazione. Il massimo dirigente è il Papa, come con tutte le congregazioni religiose da Cluny. A partire da Cluny sempre il massimo dirigente è il Papa. Quindi sono sottratte al potere, diciamo, dei re e dei... Il privilegio di immunitas, il privilegio di immunità. La novità è a partire dal momento che è il re chi vuole controllare l'ordine militare. E questo comincia alla fine del 14. Dietro il cerimonioso non ha esito in controllare Montesa, ma allo stesso tempo il re di Castiglia sì. Perché? Perché patta con il Papa di Avignone che gli dice voglio che il prossimo maestre sia tal persona. Il re non può farlo per lui direttamente. Farà alla fine del 400. Alla fine del 400 in Castella, quando Fernando Aragone, i re cattolici, il maestrazgo di tutte le ordini è il re, per patto con il Papa. E in Montesa questo passa anche, ma alla fine del 500. Il re, l'ultimo maestro è Fray Galceran de Borgia. Non c'è più un maestro, il maestro è il re. Allora è ribaltato proprio. Esattamente. Grazie. Vabbè, io chiedo 4 curiosità molto brevi. La prima è del retablo, quello rinascimentale, quindi il personaggio in ginocchio è proprio Luis Despuig. E la seconda, se il maestro aveva degli ordini minori, se era diacono. La terza, che è proprio mia ignoranza, c'è un archivio dell'ordine di Montesa? E esiste ancora, perché Calatrava esiste ancora, no? Come ordine. Esiste ancora l'ordine di Montesa? Immaginavo. Grazie. Se ho capito bene, sul retablo di Despuig, sì. La critica attuale pensa che sì. Sì, penso che sì. Sì, è lui. Può cercare la referenza bibliografica, se vuoi, ti può inviare. Penso che sia Cimo Compagni che ha studiato queste cose, o no? Non sono sicuro, ma cercherò. Ignoro se aveva un ordine religioso Luis Despuig, non so. Se era diacono o no. Non ho studiato io questo personaggio. No, in generale, il maestro non aveva era solo... Era laico. Io penso che era... No, che io penso che no. All'archivio di Montesa? Sì, l'archivio di Montesa si conserva molta documentazione. Una parte è in Madrid, l'archivio storico nazionale, e un'altra a Valencia, l'archivio del Regno di Valenza. Quando si è fatto a partire dagli anni 30 il fine dell'antico regime, tutto questo, la documentazione è stata appilata in una delegazione di Senda, molta si è straviata e l'altra molta ancora è o a Valenza o a Madrid. C'è molta documentazione.
e molta documentazione anche in un fondo, il fondo Salazar, che è accessibile online. Se lei conosce il fondo. Sì, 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 sì. Ok. Da parte del pubblico che assiste da remoto ci sono domande, ci sono postille? Va bene, allora se non ci sono ulteriori domande, non ci resta altro che chiudere questo incontro, non ci resta che ringraziare il nostro ospite Carles Rabassa che ha accettato cortesemente il nostro invito e ha arricchito il nostro seminario con questa relazione così densa, così dettagliata e anche così interessante per capire poi gli sviluppi di certi fenomeni che sono accaduti nel corso del XV secolo. Ringraziamo le istituzioni che ci hanno sostenuto, l'Università Federico II di Napoli, il Dipartimento di Studi Umanistici, il Centro Europeo di Studi sull'umanesimo aragonese, sì, e il Rinascimento aragonese, mi sfugge sempre qualche termine, e il Artes Renascentes e l'Istituto Nazionale di Studi sul Rinascimento Meridionale. Quindi non ci rimane che chiudere questo incontro e naturalmente gli interessati saranno avvertiti del prossimo incontro che non so se si terrà, se riusciremo a organizzarlo per dicembre, che è un mese un po' particolare, o per gennaio. Comunque sarete avvertiti sempre con i consueti canali di informazione, cioè alcuni social e le mailing list. Quindi grazie ancora a tutti, grazie al nostro ospite e alla prossima volta, al prossimo appuntamento. Grazie.